cercami cercami mentre apro le ali provando ancora a volare mentre il cielo si tinge di giallo per donarmi l'energia prima che la notte cali sopra il mare cercami mentre il sole abbraccia l'orizzonte per indicarmi la via cercami come fa un gabbiano nel suo richiamo d'amore e prendimi prima che io sia troppo lontano fammi spazio nel cuore perché possa riposare e aspettando l'alba dimenticare il dolore portami sulla tua barca ormeggiata in un porto sicuro e da lì voleremo insieme sopra le onde verso un nuovo futuro insieme Grazie a tutti.